Comunque, all'entrata in guerra, si scontrano sulle piazze italiane interventisti e neutralisti, cioè quelli che volevano fare la guerra e quelli che erano contrari. Manifestazioni, scioperi, botte da orbi, beh, una manna per noi giornalisti. Ma nel campo della musica leggera, gli autori di Tripoli bel suol d'amore difendono il loro desiderio di restare fuori dalla guerra con... La ragazza neutrale! Son tanti giovannotti a me d'intorno Che ne potrei formare un reggimento Son tutti cotti come pane al forno E per avermi vengono a cimento Chi vuol farmi ballar, baller viennesi Chi annizza poi mi invita a carnevale Ed io rispondo a tutti sono neutrale Rido dindondà finché durerà la neutralità La vita è bella Chi con me ha Berlino E un altro stella Io son parigino E faccio a tutti Un bell'inchino Preferisco già Oh yes, ya ya, la neutralità E faccio a tutti Un bell'inchino Preferisco già Oh yes, ya ya, la neutralità Oh yes, ya ya, la neutralità Un bell'inchino Un bell'inchino Un bell'inchino